signorina chiedo scusa per l'irruenza di come l'ho fermata ma è da tanti giorni che io la inseguo vorrei avere il piacere perlomeno soltanto di sapere il suo nome credo di essermi innamorato di lei mi dica il suo nome scusi io mi chiamo Clara Bella però mi chiami solo Clara perché che bella io non sono e potrei avere l'onore di sapere lei dove abita là oltre quella siepe dopo il terzo cancello è il primo è il secondo ma non ma non ma non clara bella la prego mi chiami solo Clara e lei come si chiama palladino ma mi chiami solo non lo dino perché la palla non c'è rumore senza fuoco al cielo non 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 non